Il mio sogno è vincere Scudetto. Se tu giochi in Milan devi vincere. Non devi lottare per il sesto, il settimo, non esiste. O primo, o niente. In vita devi sempre avere voglia di fare di più. Uno che è soddisfatto si mette sul divano e si rilassa. Non voglio questo, voglio stare suddita e camminare sul fuoco. Perché così mi sento vivo. 100% soddisfatto o no? Perché ho voglia di più. Perché... Voglio... Voglio fare ancora di più. Ibrahimovic. Goal! Ibrahimovic. Ibrahimovic. Just got it! What a goal! Sei lei! Ibrahimovic. Bisogna credere. Quando vedi cose... Le cose arrivano. In un modo o in un altro. Grazie a tutti.